Ma che vi devo dire? Che volete? Oh! Insomma, sto talk No, no, io non lo faccio E certo ti tocca fare il talk C'è il bollino rosso che ti aspetta No, no, io nel bollino rosso non ci voglio andare No, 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 guarda che è pieno di vision È pieno di mission No, no, tranquillo Senza impegno Sì, ci entro però nel bollino rosso Ci entro senza impegno Dai, su, vieni Lo faccio senza impegno Senza impegno, vieni, vieni, vieni Però non sono uno speaker Comunque, no, voglio chiarirla questa cosa No, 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 ci penso io Ci penso io Io mi occupo di marketing aziendale Di comunicazione Mi ha mandato, oddio, vi sta la fine del mondo Tu come stai? Mi ha detto poco bene Poco bene, sì, sapete, anzi poco bene E ora tu presentati, dici chi sei L'hanno visto chi sono Non sono uno speaker No, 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 il tuo curriculum Nome del candidato Eh, Niccolò La tastiera legge solo caratteri alfanumerici Eh, Niccolò con una C Il problema è l'accento sulla O finale Eh, Niccolò Piccolò No, dico Niccolò, almeno Niccolò La correzione automatica suggerisce Piccolò Sì, però Piccolò non mi sembra esattamente un nome Ecco Ma tu non essere pignolo, Piccolò è un nome così tenero Scrivi Piccolò Eh, vabbè, allora scrivi Piccolò Piacere, piccolo cognome Fettarappasano Fettarappasano Fetta, va bene, sono fetta Eh, perfetto Piacere, piccolo fetta E devi dire piacere Piacere, piacere E vai, hobby Suicidio Yoga Descriviti con una parola Fallimento Dinamico Eh, certo Alto quoziente intellettivo Molto alto Piccolò fetta Ti si legge negli occhi Eh, sì, mi ci sono allenato Piccolò fetta Stato civile Stato civile? Eh, Stato civile Ma chi è mai stato civile Nello Stato civile? Stato civile Celipe sono, celipe No, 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 celipe No, non piace alle aziende No, è vero Di qualcosa sul tuo gender Ah, io gender Sarei un po' gender fluid Sì, beh, perché no Gender liquid Un po', sì Di che sesso è La tua mente La mia mente Il tuo naso Le tue mani sono chiaramente D'attrocio Ma vai, corri Scappa all'estero All'estero Vai in Erasmus Sì Che qui c'è tripavegati No Che qui c'è tripavegati No, no Qui c'è tripavegati Qui c'è tripavegati Stai parando che qui c'è tripavegati Ma vai, vai agli open day Fatti un master Un master Non senti l'esigenza del master Il master L'urgenza del master Il master Il bisogno viscerale del master Un master Che ce la prendiamo questo master Un master Che ti piace Che ti appassiona Che ti piace Che mi piace La macarena La macarena A me mi gusta Baila la macarena E vabbè Allora specializzati in macarena Un bel master in macarena E na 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 Macarena Na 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 Cosa buona Na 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 Macarena E macarena Pausa Che va a fuma Grazie Tanto è legale Ormai è tutto legale Tutto Tutto Sai una cosa Dovresti lavorare su me stesso Me lo dico sempre anch'io Ma lo sai perché Stai impaludato Infognato Nella comfort zone Si vede tanto Eh sì Guarda Se stai nelle sabbie mobili Sì sì Ci sono proprio caduto Tutti devi aprire Lo so Apri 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 Che ne so Apri la mente Ma che cazzo Stai di Te devi aprire una partita IVA Ah una partita IVA Una partita IVA Perché la vita è quella Tu nasci Te apri una partita IVA E mori Bravo Ma lo sta a vedertelo Il giornale Breaking News Quanti morti Piccolo fetta 52 63 74 E quanto sono morti Sono tutti morti Un po' morti E un po' bigi E i feriti I mutilati Il G8 Il calciomercato I sondaggi elettorali I sondaggi elettorali Corri E informati piccolo fetta Corri Informato E pausa E da fumare Che prima Che vuoi un tiro? Ma mica so coglione come te Fuma Fuma Senti hai pensato un minimo a quello che ti ho detto prima? Sì allora sto facendo tutto il mio percorso Mi sto mettendo solo Ma chi Vai qui in giro Guarda La comfort zone C'è sto ancora immerso dentro Ma quella bastarda mi segue Io la mattina mi sveglio E quella bastarda mi segue Sì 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 ma tu quanti aperitivi hai fatto dall'ultima volta che ci siamo visti? Uno Uno aperitivo Uno aperitivo E con chi? La fidanzatina E la fidanzatina Fa la commercialista Non ha neanche la partita IVA E allora è stata un aperitivo buttato Buttato Infatti sì Sprecato Vai e sky Fastweb Mediaset premium a 29 invece che 49 euro al mese Sì Tutto il calcio che vuoi Naviti senza limiti Senza limiti Forse nel cibo a domicilio A domicilio Nel cibo cinese Thailandese Messicano Ottio Ma se lo guardiamo un bel porto No no sto bene così No le ragazzine no Guarda stai niente No le tette no No le tette no Stai sempre a pensare al sesso Sei un tessuomane No niente tette Sei un erotone No non è vero Sei un porto Sì un porto Piccolo Fetta E adesso Adesso Dicci chi sei Salve a tutti Sono Piccolo Fetta Nella vita ho sempre dato il peggio Di me non ho alcuna ambizione Alcun talento Alcun merito Vino oltre il mio curriculum vita Il mio curriculum vita È tragicamente scarro Le mie esperienze lavorative fanno ride Infatti so bene che il mercato del lavoro Mi massacrerà Come dire? Tra 20 anni come mi vedo? Si può scrivere? No? Allora spero sia polto sotto ad una modesta lapide Scriviamo aspirante manager Sì mi sembra coerente proprio Paro paro Piccolo Fetta Qual è l'idolo a cui tutti ispiri? L'idolo? L'idolo Dico ci fosse un messia Un patriarca dei nostri tempi Uno che faccia un miracolo Uno che la s'allunga Steve Steve chi? Steve Jobs Eh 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 Lo vedi che mi fido bene di te Il buon vecchio Steve Sì Good old Steve Lui sì che aveva il giusto mind Il mindset Sì sì Lui sì che entrava in feeling Con il suo team Con il team E tu che? Perché non provi a entrare in feeling Con il tuo team Col team Eh sì Nel bollo rosso Nel bollo rosso Eh Eh C'è però Eh Salve a tutti Sono piccolo Fetta E come sapete Il mondo sta per finire Però io ti ho detto di fare come Steve Ah proprio come Steve Eh sì E non avevi proprio Non gli frega È giusto certo Devi fare come Steve Bastava specificarlo Però bastava dirlo Io lo facevo Ci mette un attimo Ho studiato per farlo Voglio dire Sono un attore Basta che uno esce da quello che è E entra nell'oggetto Che devi interpretare Cioè io esco da piccolo Fetta E entro dentro Steve Jobs Fuori piccolo Fetta Dentro Steve Jobs Fuori piccolo Fetta Dentro Steve Jobs Fuori piccolo Fetta Steve Jobs Steve Jobs Now Maestra Steve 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 Eh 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 I I I I I I I I Guys How Do You Do Do This Is The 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 New iPhone iPhone Do you like it? Bravo Infatti Ma proprio perché Ma chi fu lo prende in giro Si fa un po' scatta pure l'applauso così Guarda così barazzante e mortificante Mi hai fatto pure mettere nel pollo rosso Mi hai fatto mettere Senza che me ne accorgevo sono diventato uno speaker pure io C'avevo la vision Io non lo so parlare l'inglese ma che mi fai fa? Mi è mortificato e stavano lì facevo Steve Jobs Questi vogliono Steve Jobs Oh ma io non lo so fare Steve Jobs Io sono piccolo fetta Ma uno se non nasce nella Silicon Valley Ma che deve fare sta vita? Ma se non so programmare le app Tutte ste app Che c'hanno tutti Ma io che devo fare? Io non sono nato nella Silicon Valley Io sono piccolo fetta Non sono Steve Jobs Questi vogliono Steve Jobs Questi vogliono Steve Jobs Volete Steve Jobs? Volete Steve Jobs? Sempre Steve Jobs Volete con eterni Steve Jobs Io non so fa, io non so fa Steve Jobs, io sono piccolo, volete Steve Jobs? Io non faccio il talk, io vado dal dinosauro, eh sì, eh sì, eh no, scusate, scusate, si è emozionato, questa cosa di Steve Jobs lo tocca particolarmente, non è nato nella Silicon Valley, potete far finta di entrare in feeling con lui a prescindere anche se non è Steve Jobs, dite sì, hai visto con quanto entusiasmo, no no no, io non rientro perché come rientro? Questi vogliono che io faccio Steve Jobs, non lo so fa Steve Jobs, io vedo dentro al dinosauro, no no no, vogliono proprio piccolo fetta, non è vero? Bravi, grazie, hai visto? Che hai fatto? Ho fatto il cattivo, è che questa cosa della Silicon Valley mi tocca, è una pozione delicata, però guarda adesso ce l'hai tutti in feeling, adesso fai il tuo bel talk, adesso io faccio un talk Ma che bello, wow, mestre TEDx, che roba, ma che esperienza, Jurassic Park, Extinction, Apocalisse, wow, bello, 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 mi sono divertito, posso dire che mi sono divertito tantissimo? Con questi ragazzi qua che fanno le loro cose, scappano, corrono, ognuno con una sua storia, ognuno con un suo dream, una sua vision, bello, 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 poi questi che corano, sudono, un sacco di sudore, io quando vedo tutto questo sudore imprenditoriale mi esalto, cioè quando vedo questa gioventù così frizzantella auto imprenditoriale, cioè le simnazzi che fanno proprio, senti qua, senti quel odore di confindustria che c'è qui, mamma mia come si è riscaldato l'ambiente, E vabbè, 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 e niente, chi sono io, perché sono qua, bla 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 bla, io sono chiacchierone, insomma, sono qui per parlare, per fare un talk, per raccontarmi la mia vision, la mia mission, il mio concept di Apocalisse, cioè cosa è l'Apocalisse, what is Apocalisse? It's easy, facile, facile, l'Apocalisse è una cosa wow, ma è anche una cosa terra terra, cioè che deve tornarci utile in termini di spendibilità economica, non so se mi spiego, allora per l'ultimo giorno dell'umanità cosa facciamo? It's easy, semplice, organizziamo un Apo Expo, cioè un Apocalisse Expo, cioè praticamente mettiamo tutti degli stand in cui esponiamo le eccellenze italiane, ovvero sia il cibo, il food, se vai fuori all'estero tutti stanno a parlare del cibo italiano, tu metti i panini, metti un sacco di panini, così il turista tedesco è felice, tu prendi due fette di pane, ci metti dentro uno di questi ragazzini qua, un po' intellettualoni con le loro idee, e fai felice il turista tedesco che se ne va via mangiando l'intellettualino di sinistra, e siamo tutti quanti felici, o no? Perché Dio si compiace del Made in Italy, e poi vedi come il giorno del giudizio universale ci piazza tutti in pole position! Piccolo Fetta, tutto è pronto per il giudizio universale! Laureati, avete fatto fare sacrifici ai vostri genitori per la vostra insaziabile sete di erudizione? Bravi, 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 adesso però vi tocca pagare! Ne no, ne no, abitano dei laureati in questo condominio? Cinque e sei vivono tutti nella stessa stanza! Buttali dentro, rastrella, rastrella, guarda quello sta in subaffitto, butta dentro! Ne no, ne no, questo che è? Questa è una biblioteca! Uccite fuori con le tesi in alto! Questi stavano ancora a scrivere le poesie? Ah, se sentono i poedi romantici! Io faccio vedere io lo scurro un drag! Ne no, oddio, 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 oddio! Che è, che è, che è? È il centro sociale! Che esistono ancora! Sei che bastarde! Butta dentro! Questa pensa che sta, butta da un'altra parte! Butta dentro! Maledetti bastardi! Ne no, ne no! Laureati, cominciamo con una domanda. Che cosa è il lavoro? Non sapete che cos'è il lavoro? Ve lo diciamo a noi che cos'è il lavoro. Ah, sì, il lavoro oggi non esiste! No, no, calma, laureati, calma! Oggi esiste un'altra piccola cosina che si chiama job. La differenza fra lavoro e job è sostanziale della stessa, essenziale differenza che c'è tra mela e apple, o tra cani e dog. Insomma, laureati, imparate questa parola, imparate l'inglese! Job, job, job! Il job è molto più che un lavoro, il job è uno stile di vita. Quando fate job, non fate più job per un padrone, come era con il lavoro. Fate job per voi stessi! Il job è una grande occasione, un grande favore che voi fate a voi stessi! Evviva il job! Evviva il job! Evviva il job! Stay angry! Stay foolish! Cari laureati, sfortunatamente per voi c'è un solo job in palio questa sera, quindi sotto a chi tocca dovete meritarvelo. Comincia il giudizio universale! Il colloquio universale! Chi entrerà nel grande mercato di Dio! Su, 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 disponetevi in due file, secondo il vostro ordinamento sessuale tradizionale! Tradizionale! Ripetiamo tutti in coro, tradizionale! Quello? In classificato! Via! Laureati, lo sentite questo rumore? È il rumore del mercato! Il mercato che vi brama! Il mercato che vi sbrana! E allora sotto a chi tocca? Contratto a progetto! Contratto a martirio! Co, co, co! Co, co, pro! Alternanza! Scuola lavoro! Aia! Butta lì dentro! Butta lì dentro! Aiuto! Ciao, Ciccino, dimmi un po', tu in cosa ti sei laureato? Io ho studiato filosofia! Bella filosofia, in un'altra vita l'avrei studiata pure io! Ma tu che ti sei laureato in filosofia devi proprio sapere che un futuro non ce l'hai manco dietro alle spalle! Non parlarmi di futuro! Ha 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 ha! Chi sei prezzi da carne? Non la voglio fare la start-up, non mi va di fare la start-up! Amore mio, ma tocca a tutti prima o poi, è una fase della vita! Tu, quanto sei flessibile! Facci vedere un po' di flessibilità! Beh, bella performance! Fresca! Le faremo sapere! Le faremo sapere! Mamma! Oh Gesù, Gesù, Gesù! E tu, mio disoccupato amico, cosa ti fa credere di essere meritevole di entrare nel grande mercato di Dio? Dicci un po', hai una laurea. Dicci, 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 in cosa ti sei laureato? No, no. Vieni, vieni, dillo ad alta voce. Dance! Comigliati di più di tutta la sigla! Discipline artistiche, musica, spettacolo! Sì, sì, sì! Spettacolo! C'era pure spettacolo, sì, sì! Ma io non l'ho fatta apposta! No, non l'ha fatta apposta! No, io ce l'ho messa tutta per laurearmi fuori corso! Pure fuori corso è andato! No, vabbè, ma mamma e papà ti portano proprio su un palmo di mano! Sì, la mia tesi ha pure preso la lode! No, vabbè, dance fuori corso con la lode! Ma sei un genietto, sei un genietto, sei un genietto, sei un genietto! Stupralo questo, stupralo! Sì, sì, questo che sia dimanito per tutti! Sono tal di resauro! Vai, vai con la musica! Vai con la musica! L'Italia è piena di università, piena di laureati da mietere! Vai con la straccia! Nell'ultimo giorno di scuola, che bello, che bello sarà! La fuga dei cervelli, piatemela! Ci metta per la città, Giocare, toccare, basta studiare, farò tutto ciò che mi va! Però se ci penso un po' di nostalgia... Questo, questo, lancio libero! Freelance! Grazie! Grazie!